No, non ti voglio la pista Chi è? Preta un carro un carro No, non ti voglio la pista Chi è? Chi è? Chi va a la pista? Un carro, un carro. Un carro, un carro, un carro, un carro. Un carro, un carro, un carro, un carro. Un carro, un carro.